Sono sempre le acque a distruggere i punti. Oh no! Ma la cavalca macchine l'ha fermato. Oh, Fernand. Niente più accordo. Sei tu. Facciamone un altro. Potresti tagliarmi un dito. O una mano. Il braccio sinistro. Ultima offerta. Non sarebbe abbastanza. Non farlo. Non qui. Davanti a tutti. Nessuno alzerà un dito per fermarmi. Hai appena mandato degli uomini a morire, ricordi? Era brutta gente. Ho reso un servizio. Anzi, tu, tu l'hai fatto. Farò in modo che non accada mai più. Ti prendo in parola. Ho capito. Non sentirai mai più parlare di noi. Ti conviene. Adalga. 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 Grazie a tutti.